Una parola, tanti discorsi. Allora, oggi abbiamo scelto così, un po' all'azzardo, ma ci abbiamo pensato che abbondanza. Abbiamo scelto come parola formazione. Si viene per dire che il tema è abbastanza largo. Allora, dici un po' qual è l'invitato. Allora, per parlare di formazione, oggi abbiamo un invitato, Antonio Nicolai. Salute. Buongiorno. Allora, saluto a tutti. Allora, sapete già voi che il tema è quello di formazione. Di formazione. C'è assai a dire per tutto ciò che è in forma o sformato, eccetera. Hai qui un oggetto che sarà un poco stupente. E poi una pattoglia questa, no? Una pattoglia francese. Francese. Le pattoglie corse sono di Uncu, sono più all'antica, dice Raglio. Ma questa è per mettere in forma. Dunque, c'è da sapere che parlando di formazione è meglio indirizzarsi a una persona che ci si intende. E per noi siete quello che ci unia oggi a bene qui a parlarci di formazione. Ma formazione è un termine generale. Diteci un po' ciò che c'è come formazione, che vi interessano a voi. Quando si parla di formazione, cioè di che è un problema che è largo, perché c'è la formazione iniziale, quella ai giovani, e quella è un fondamento di formazione a scuola, da giugo fino al liceo, veramente sono le fondazioni di conoscenza, di usare fare. E poi dopo c'è un'altra formazione, dopo come diremo, quella che è più tecnica e corrisponde forse mica sempre, ma a una scelta di giovani che vogliono fare un mistero, che hanno già un'idea di un mistero che li vogliono fare. Dunque, a seguito del liceo si trova a essere per certi l'università, le scuole di ingegneri, e per altri forse qualcosa che ha sempre diverso. Queste formazioni che si dette corte, ma sono corte, ma sono quelle che danno oggi a un senso precise, a un senso a mangiare più presto che l'altro, perché la formazione è lunga sono quantunque strade che domandano, come si può dire, una capacità agli ogni, e poi di noi una volontà che sia seguitata, voilà. Perché la strada è lunga e assortita, malauradamente non è mica sempre come lo si direbbe, un impiego. Cioè l'impiego. Ecco. Dunque, in materia di formazione c'è dunque stabilire così, la formazione iniziale, la formazione continuata, la formazione a livello più lunga, con dei universitairi, ma enfin, che può essere tecnica, e poi c'è una cosa che è una bellissima, e come si può dire, la formazione continuata, che ella è così, e che fa di mezzo che quelli che si sono sbagliati di strada, quelli che hanno una stria, o quelli che si vogliono perfezionare. Dunque questi, la formazione continuata tutto lungo della vita, e la revisione della formazione continuata. E tanto questi hanno la possibilità, attraverso i centri di formazione come un mio, i Gretati, i licei, altri centri di formazione, ISEFA, Nebasso ed altri, e l'AFPA, che è veramente in Corsica e in tutto il continente un'associazione di formazione che è quasi per tutto e ha i mezzi importanti. E dunque questa è una cosa che conosco perché dopo io sono stato professore di matematica, sono stato professore di liceo,
dopo sono stato, come si chiama, maître de conférence associé all'Università di Corsica e dopo mi mancava, ho creato un centro di formazione che si chiama Projet in 94, dunque di John Pezzo, e mi piace di continuare a aiutare giovani o meno giovani a trovare forse una soluzione all'impiego, si chiama a professionalizzazione, e questa abbiamo con altri e con piacere, e mi sembra una cosa importante che la sia, che esiste. Ecco, ho risposto in maniera più generale. Benissimo. Dunque, Antonio, se ho capito bene, avete consacrato la vostra vita alla formazione e allo stesso tempo ciò che voi dite mi fa capire che la formazione non è mica un tempo, un momento di vita, la formazione può essere tutto lo lungo di vita. Tutto lo lungo di vita. E questa è una novità, o si è sempre fatta? Non credo mica. Faccio comunque una trentina d'anni, non è di più, non è mica un testa, ma le leggi di formazione continuata, ce la dico, che quando un'impresa dunque ha i impiegati, ella paga per elli una prima, una tax per la formazione professionale. Prima non si pagava che quella dell'apprentissaggio. L'apprentissaggio è più vecchio, e quello andante un tempo quello. L'apprentissaggio è roba da giovani. Ma la formazione professionale, quella si chiamano generalmente l'impresa a ogni mese o a fine d'annata agli organismi che hanno la qualificazione, chiamiamo così le OPCA. Voilà. Questi hanno ricevono delle imprese queste tasse e con questa pagano qui parlo di quelli che sono attivi, quelli che sono in attività nelle imprese, pagano a ce moment-là la formazione, il plan de formation, come lo si dice, i congé a livello di formazione, enfin, tutte queste cose qui. E dopo poco, facciano 4-5, fra una decina d'anni, hanno creato il fameux DIF, c'est le droit individuel à la formation. Questa è una tax che ogni impiegato, ogni salariato, tutti i 3 anni può accadastare a poco presso tutti i 6 anni, sono 20 per anno, tutti i 6 anni accadasta 120 ore di formazione che può domandare a farle, allora tanto può domandare a farle per essere più performante nel suo lavoro, o allora per una cosa che gli piacerebbe di fare. E io quando ho la possibilità di dare un consiglio, soprattutto qui in corsi, che domando, ma ha imparato la lingua corsa. e ci sono chi la facciano. Allora, parlando di lingua corsa, posto che noi la dovremmo quanto non potremmo, il fatto di formare gente che non sono mica corsofoni, come fa per, da presa voi, come si potrebbe fare per dargli a Bram da imparare un corso, non sarebbe che di capiscere per quelli che sono tutto affatto fuori dalla lingua? La questione di importanza perché è stata abusata presto con l'ufficialità di lingua, è stata abusata. Questa è una questione che ne dobbiamo dibattere, ma per rispondere a questa questione non è mica una cosa facile, perché quelli che non parlano mica un corso hanno una difficoltà a impararlo e forse c'è una ragione. Io ne parlo in conseguenza perché ho l'opportunità di andare in un centro, i corsi di lingua corsa, e con quelli che, attenzione, quando li vediamo erano 20, 30, 40, 50, tutti
gente di continente, o corsi che soprattutto di giovani che ritornano che vogliono parlare corso. Non è mica facile perché la lingua corsa è una lingua magnifica, musicale, poetica, ma quando lui cioè mette in ballo la recchia, a parola e l'occhio, perché un fine per metrizzare una lingua sono i tre sensi che sono importanti. L'occhio per scrittura. L'occhio per scrittura e la lettura. Sì, per scrittura e la lettura. E dunque, per questa gente che giungono e che scoprono un corso, come ce la fa? Allora, pigliamo una parola, donc si dice, si va a ripete, e poi ce la scrive perché è importante di vedere. Io dico che la gente che sanno scrivere un corso non hanno più un problema perché lo parlano. Ha una differenza che è una lingua bellissima, ma difficile. Parliamo di, per esempio, di quello che si chiama l'accento tonico. In lingua, dicono che i professionali della lingua dicono che non c'è mica che lo sia evidente, fuori di quando è necessario come le parole che sono tronche, cose così. Ma signor, da una parola corsa, noi distinto, ma mette l'accento in quello giovane, ma lasci disgraziati, ma non è mica sicura. E questa è una prima difficoltà, si bien che io quando faccio ufficio di formatore di lingua corsa, gli metto l'accento, gli metto un mezzo, o in grasso, o facendo un segno, perché è più facile per lui, sapendo lo si trova due, finalmente, quando lo si parla, è accentuare finalmente un fonema che lo giude. Dunque, per rispondere a questa questione, non è mica una cosa facile, e ci vorrebbe che noi, i formatori, imparassimo, perché non si insegna mica un corso, come si insegna in matematica o forse... C'è una questione di pedagogia e di formazione di un formatore. Voilà. Ma per quelli che lo parlano, i corsofoni, quelli che lo parlano come noi, è facile da imparare a scrivere tanto. Perché quando lo si scrive un corso e che lo si legge con facilità, si parla meglio. È una cosa interessante perché se poi si può provare a leggere dei giornali quelli che scrivono un corso, ce l'hai abituati a questo, perché di più c'è la maniera di scriverlo, e poi c'è di nuovo la maniera di dirlo, dipende di quello quando lo si parla. Questa è una questione di allenamento, dice Radio. È vero. Se noi già ricordiamo che quando eravamo a scuola, abbiamo principiato a leggere, mica direttamente, ma abbiamo principiato bab, bibo, bu. Dunque si impunta, in radio per dire si impunta, e per leggere quello che non sa mica leggere correttamente e correntemente, impunta. E se lo insiste un poco, ci giunge. Basta bulè. È una questione di volontà, dunque. Perché io penso che per imparare un corso, per quelli che non hanno mai parlato, va un'imparatura che comincia le lettere di un corso, a maniera di pronunciare, dice donc la nozione di fonema, come si dice in francese, è importante, perché quelli che hanno un suono, e questo suono si li hanno scritto, come questi suoni corsi appena speciali che i Dieu, le basi jeu, tutti questi fonemi che in francese hanno già in capo a maniera di dirli, a maniera di scriverli, ma in corso si scrivono mica come in francese già, e poi è importante che li vengano scritti. Sicuro. E che ci sia un allenamento a dirli. Dunque
è un mischio di una méthode dite globale e poi avanti questa forse quella che è più punto per punto, papo, pi, eccetera, come lo si faceva quando noi abbiamo imparato a scrivere così. Io è stata così. Noi tutti. Antonio, io voglio rivenire a Fattoia, a Casaglia, perché è stato un scherzo che l'ha fatto Guido, ma è un scherzo che comunque ha un senso. E uno si può domandare se giustamente la formazione in generale, come avete descritto da un principio a tutto il lungo della vita, sia la formazione finalmente come tutto è allo stesso tempo un bene e un male. È un male nel senso che può diventare un male nel senso che dà una forma alla mente di una persona. E dunque è una responsabilità, e tutta responsabilità è segno di pericolo. Come l'avete vissuta voi, questa responsabilità di dare una forma al pensamento, a parlare, finalmente alla maniera di gestire la sua vita, ai gente. Questo è un altro problema perché se noi parliamo di formazione a mai provvisionale, quella che è da imparare a fare, e dunque con la conoscenza di tecniche e proprio con la maniera di mettere in ballo. Questa è una formazione che è positiva e che è importantissima e che mi pare una cosa che sia, che non ferma pas, che apre le porte di usare fare. L'altra formazione, la formazione che comincia da giù, può essere incriminata di una certa manumesa, un'altra maniera di pensare. Ecco. Ma questo è un problema più largo. Inteso, qui entriamo nella filosofia della formazione, sì. è quasi presuntuoso di parlare di metafisica, ma siamo già da una cosa più... Può essere vera, ma come va di una maniera altra, perché chi un maestro può avere un'importanza, un potere, non da un giorno gerbello, è un'evidenza. Sì. Non c'è più che da scommessa che quelli che hanno questo potere qui siano coscienti di questo problema, già. Ecco. Perché le cose sono, dico che l'educazione è un affare generale, che è generale, e che questo rischio ha un senso, se lo può essere, c'è una correzione perché l'educazione è un affare nazionale, ci sono le regole, ci sono i contenuti, ma si può dire che c'è un rischio, sicuro. Perché l'endoctrinement, come si dice, l'endoctrinement è un'altra cosa. Perché prima che dico che un professore di matematica faccia dell'endoctrinement, ma quello di filosofia è più facile, è più certa di noi. Un professore di storia può raccontare la storia di un punto di vista di un cacciatore o di un punto di vista di quello che è cacciato. E non è la stessa storia. Sì, sicuro. Voilà. Dunque, è una grossa responsabilità. E ci può essere una responsabilità. Io ho passato una vita a essere insegnante, quando non mi beccavo sempre da lei, questo pericolo qui, ma forse ha avuto un'influenza non da quelli che ho formato contro di me. È possibile.
Ma si dice ai professori di matematica che quando era all'Università di Corti, io mi ricordo, era piuttosto, io non facevo mica matematica, ma facevo piuttosto, si chiama la teoria dell'oggetto, è-à-dire tutte quelle, un rapporto che hanno a logica con l'informatica. Voilà. E di pensare che un oggetto esiste, ma se tu fa una definizione tecnica dell'oggetto, tu la definisci un algoritmo di fabbricazione che avvatoglia. Allora parliamo di avvatoglia ha una funzione che non conosciamo, ma è vera, che serve a far mettere in forma. E quando un Mario entra in avvatoglia, piglia una forma che un po' più scappare dentro. Dunque si può raggiungere questa poesia che ci può essere effettivamente un'azione di un formatore, ma io penso che sono tutti onesti e che se hanno coscienza di questa hanno una missione da imperatore piuttosto che di mettere in ballo cose di suo genere. Mi rimane ancora un vecchio detto che dice: si non impara sempre, anche per tirare l'ultimo sospiro. Ma dunque, a maniera di dare l'imparare, di portare l'imparare all'altri, ma a maniera di riceverla, da presa poi, quando si è pigliato una certa età, si ha già un cervello fatto, formato e qualche volta formaticato. Formaticato. Dunque face che il cervello in questo momento non riceve più di maniera diretta ciò che il formatore gli manda. La sua idea stessa, quello che è formato. Dunque, siamo qui, o sta donna, come face da presa poi per ricevere una conoscenza che non aveva mica o che la vuole perfezionare? È più facile quando si è a una certa età o meno facile? Questo è un problema di pedagogia. Per andare in questo senso, io quando ero professore di un liceo ho pensato, si dice in francese le seuil de capacité, le seuil de réceptibilité. Allora je raconte in francese. È vero che secondo l'età non è mica lo stesso. E si può domandare da un giovane, anche un giovane dista più di un'ora a bocca aperta, sente la parola del professore, di ogni momento che non c'è più. Dunque, io ho pensato che Ciulia dipende di noi di materie che si imparano, perché ci sono che sono più éveillantes che d'autres, disons che, voilà, che passa così. Allora, ce seuil de réceptibilité è differente. E quando si fa l'imperatore, cioè la pedagogia che sia quella, cioè coscienza di questa cosa. E dunque ha provato di giocare nella orata e di l'ora di corso. Un'ora, un corso generalmente in liceo dura 60 minuti, ma in realtà saranno 55, ma ci sono che certi 55 minuti non è mica una cosa facile per lei, sempre attenti, secondo me dice un professore. Dunque io ho fatto una cosa, un'esperienza che l'ho fatta a Iaccio questa, era di metterli a 50 minuti o 45 o 50 minuti e so che lo si guadagnava all'ora e di un corso si piantava e poi quelle che restavano era piuttosto... Quando in pedagogia ci sono due fasi, c'è l'appropriazione, quello che quando il professore dice le cose e che quello che impara e riceve,
E dopo ci sono maturate in capo, se non sono mica maturate, allora come se sono state maturate? Dopo c'è una fase che si chiama la restituzione, dunque cioè quello che si è appropriato una conoscenza, che lui sia capace di renderla. Ciò che l'inglese chiama un debriefing. Et voilà, un debriefing. Dunque, questa parola a elle e questo senso a elle. E tanto il professore può sapere se hanno capito o non hanno capito. Dunque, ha fatto così e mi sembra interessante. Questo no. Dunque, per rispondere forse è vero che più si invecchia, più Gabbo invecchia, c'è una logica, e forse è più difficile di avere questa capacità di dare l'attenzione di una maniera più lunga. Voilà. Ciò che si chiama un corso magistrale va meglio quando si è un cervello più giovane che quando si è un cervello più agiato, più vecchio. Perché quando si i corsi magistrali si trovano soprattutto all'università. Io ho imparato, sono stato all'università e mi ricordo che ho una difficoltà a fare i miei corsi perché ero abituato piuttosto a questa cosa che è di sempre rimane di essere appena più un istitutore che professore all'università. Ma perché hai conosciuto tutto il cursus di l'insegnamento. Ma è vero che un professore di università fa i suoi corsi, es cattedra. Chi vuole riceve. È vero che i suoi studenti hanno già una certa capacità a imparare, ma non è mica una cosa. Forse è facile per un professore di so che lui capisce e sa, ma io penso che intanto una spiegazione ai suoi studenti di ripetere o di qualcosa per sapere se l'hanno ritenuto finalmente un senso di ciò che il professore voleva imparare, mi sembra importante. E questa è tutta la differenza che c'è un istitutore, un professore di liceo e poi un professore d'università. E ho conosciuto queste tre maniere. Tre fasi. E poi ce n'è un'altra, quella di un formatore dopo, che si trova in faccia a gente che aspettano di voi che può spiegarsi di una maniera che la sia in rapporto con la maniera che egli vogliono usare, sono capaci di usare le cose. Dunque, il corso magistrale, come voi vedete, non è mica quello che lo giocato di formazione di giovani scolarizzati e anche meno per adulti che sono finalmente in formazione provvisionale. Dunque, ciò che mi pare di aver capito è che essere formatore è un mestiere, è una tecnica, è una sapienza, forse non si nasce mica formatore, può essere una voglia, una vocazione, ma quando vi sento parlare ho l'impressione che in più il fatto di conoscere ciò che l'uomo impara all'altro, c'è di noi la necessità di conoscere a maniera di empire a battaglia, perché non si empie mica della stessa maniera secondo i momenti di vita. E qui giustamente, visto che voi avete fatto rete di tensore, tutto un percorso di forme di pedagogia, vi si pare che ci sia una continuità o al contrario che ci siano rotture? Per esempio, se te li giochi è un momento
e dopo si passa a fare il liceo, e dopo un altro momento all'università, e dopo quando, per quelli che facciano la formazione continua, ancora qualcosa d'altro. C'è continuità o discontinuità? Dicerebbe che io penso che c'è più discontinuità che continuità, perché gli insegnamenti sono differenti e poi l'età di quelli che imparano, yoga inu, l'istitutore e lui ha un rapporto più paternale, più prossimo di usidello e un po' mica, in un senso va un corso escattedrale come professore dell'università, non è mica mette in ballo altre cose. E io mi ricordo, io sono un prodotto come voi, forse come si chiama, là in francese, della classe unique, perché l'istitutore ha i yogi e donc vegia esperti a uso tempo a fa e questa, sapete, che è una cosa importantissima. Questa è la vera pedagogia, perché essere capace di una classe ai più piccoli di imparare una cosa, dopo di passare all'altra, eccetera, eccetera. Io sono stato in ammirazione effettivamente. E quando ho cominciato a imparare, hai in capo questa cosa qui, sempre di e poi ri e di fare verificazione che usate hai capito, eccetera. Ma per rispondere a questa questione, l'insegnamento può essere quando lo si passa di scuola comunale, che lo si entra in seiesima a collegio, dopo che lo si passa a un liceo e poi all'università, sono cose, sono maniere di insegnare che sono differenti. E non c'è mica forse una continuità, si può capire, ma può essere perché quelli che per un giorno che non è mica abituato a essere indipendente, di pigliarsi in ballo è lo stesso, può essere una cosa che è difficile. Un giovane che si ritrova al collegio in seiesima, c'è un tempo di adattazione che mi pare importantissimo. Ho fatto di aver parlato di ciò che è la formazione e i formatori e i formati. A voi chi vi è piaciuto più? L'imparare ai scolari, l'imparare ai liceani o l'imparare ai dottoranti dell'università? E ho fatto i tre, abbiamo lunga guida. E quattro? Anche quattro. Mica di stessa cosa. È sicura, c'è il professore d'università, è una cosa che pare... Ma forse all'università si può capire che un professore c'è un anfiteatro, così, poi comincia a parlare, poi parla, poi quando alla fine di una c'est pas une caricature, ma può essere anche quasi fare così. E uno poi mica va. Allora, per esempio, donc Falawan andava e cercava a cercare degli occhi degli studenti, l'hanno capito, mica capito, donc faceva la riformulazione. Sapete, la riformulazione dans l'acte d'apprentissage è una cosa importante, perché si può cominciare a parlare, può restare di più. Mica sicuro che quelli che stanno assenti abbiano capito. Dunque, c'ho sempre a pensare che ci sia un briefing, come hai detto, un briefing.
per sapere se veramente è entrato in capo oppure se lo risorterà, perché se non risorte mica o se lo risorte male, a colpa è vostra, perché vi siete male spiegato tanto. Dunque, per rispondere a questa questione, che potrebbe dipende di noi, di carattere agente, voilà. Ma io, se io fare una scelta, sarebbe più istitutore che professore dell'università. Ma questo è un istinto naturale, No. E per la formazione continua, come risentite? Allora che voi siete giustamente in questa attività? Allora, questa è, sapete, per un insegnante, per un formatore, perché qui non si parla più di insegnanti, io dico che l'insegnante non è mica forse adattato a fare la formazione continuata, perché si mette in ballo altre cose. Ma per quello che è capace di fare usato, di abbassare l'insegnamento formale a questa cosa perché in faccia poi non c'è più un sidelluccio, non c'è più un sidello, in faccia poi c'è un uomo, una donna che sono attivi, che lavorano, che sono babbe e mamme, e c'ho la trovare la parola e da usanza la parola per fare di sorte che siano appena che gli sia una, come si può dire, perché non sono mica in situazione da imparare come un cidello. Ecco. E così ci ho trovato un modo che li si sentono, che li siano in confidenza. Voilà. E dunque è differente. Ma siamo più di usanza di pratica dell'istitutore così che di quella di un professore dell'università. Siamo più i mezzi e cose più concrete, più voilà. Quasi si fa, la formazione si mette in cerchio. E così. Si comincia ad una maniera e finalmente si volta a questa maniera qui. Sicura. È bello, bella metafora. Un bello mestiere la formazione. Per me è un più bello, ma ben sicuro. Ma ce n'è d'altri che sono bellini, no? Forse si è di più in lea con la persona e uso mestiere che è già fatto, che con una persona che prepara un mestiere. Siete già con persone che sono già attive, che sono già professionali in una certa maniera e che vogliono perfezionare o rendere più, come dice Radio, più intelligente il percorso. Invece che quando si fa gente che so all'imparare, anche pure all'università, elli sono in preparazione di uso mestiere. Non è mica la stessa motivazione. Sicuro. E si mette in ballo, elli sono venuti a cercare, mica forse altre cose, ma sono venuti a cercare una migliorazione. E una migliorazione, in francese dice l'élargissement des compétences, piuttosto di stabilire qui che quella di l'imparare, perché è più un perfezionamento che un'imparare, perché una segretaria, un contabile, chi bene in noi vengono a cercare a maniera che va, più che a maniera di sapere, c'è una differenza tra la conoscenza pura e saper fare, come dice in francese, e poi dopo c'è l'altra dimensione di formazione, donc saper fare e saper essere, perché saper essere è un altro affare, perché pigliate qualche sia chi ha una conoscenza con un'amica pratica o con un'amica a maniera di pratica. Può essere un professore, può essere un dottore, può essere. È importante a maniera di essere, a maniera di essere. E dico che una persona che voleva mestiere di formazione deve essere capace di passare la conoscenza pura, di mostrare come si passa dalla conoscenza all'utilizzazione della conoscenza, donc cosa per fare,
e poi a maniera di va, donc vous avez e quando vai a essere mi vuoi dire ed è tutto il giorno per fare la vostra vita professionale. Voilà. E giustamente, parlando di vita professionale, devo usare della formazione, parliamo di formazione, siamo più nell'educazione qui, che la vostra attività. E c'è un'idea che finalmente tutto ciò che viene chiamato formazione finalmente è una maniera o un'altra di occupare gente che non mica lavoro. E parlatemi di questo, perché è un affare delicata dal punto di vista della società, dal punto di vista di responsabilità e finalmente da un punto di vista dell'informazione. Questo è piuttosto sull'aspetto politico. Politico. Ma entra nell'accentuazione di questa situazione con lo sviluppo di agenti che hanno poco lavoro. Questa faccia partita di responsabilità di governamenti, di da capo a sto affare, perché non si può mica lasciare di, anche se la può essere vera, che quando un demandeur d'emploi viene in un centro di formazione si viene unicamente per toccare una piccola remunerazione o si viene unicamente perché si sente obbligato da Polo Emploi o da altri per fare. Questa può esistere, questo mica esiste, ma non è mica la maggiorità. E io, tutti quelli che collego, sono gente che è quasi una speranza per lì, hanno una speranza che sta a fare aiutissimo. Per elli perché pensano che ad aprire altre porte. Una persona che viene e che si mette a imparare l'inglese o l'alemano, per ella è una maniera di domani quando cercherà un impiego di padrone di io parlo l'inglese, io parlo l'italiano, io parlo l'alemano, io conosco l'informatica, voilà. Bon, questo si appelle l'élargissement des compétences e finalmente ciò che la formazione professionale deve fare, che ci sia qualche persona che venga così per scaldare anche 10 centri di formazione può accadere, ma non è mica, voilà. Non so se ho risposto a questa completamente. Ma c'è un'evoluzione politica dell'affare. Si parla di impiegare meglio i fondi di formazione professionale. Sono milioni e milioni, se non è miliardi. A Peragorzica è quasi, no, è bene subito dopo la continuità territoriale. È importante. Sono i due più grossi fondi. E io dico che è normale che i governamenti mettino un sguardo non sta a fare qui, perché ci possono essere distorsioni, come dice Gerardo francese, ma di maniera generale tutti i centri che conosco io, che siano pubblici, che siano privati, sono tutti enti professionali e che hanno questa missione di a quelli che sono in DL, che fa in sorta che non perdono mica un suo tempo e che la io in un futuro impiego che l'hanno trovato o confortare l'impiego che li hanno. Dunque, se parla di voi, è più una questione di gore che voi fate, che voi iniziate, che una questione di professionalità.
questa è vera per tutti i mestieri. Ma per voi in particolare, che normalmente dopo un percorso come il vostro o un livello di formazione, non è più nulla, come dice Radio, mica che voi siate finito, ma non è più nulla aspettare, ciò che voi fate in più di ciò che avete già fatto, o fate più con il cuore che con il portafoglio? C'è questa dimensione, ma c'è due dimensioni. Non voglio mica essere presuntuoso, ma a Tony c'è la dimensione dell'artista. Perché gente come me o gente come voi che ha una passione, c'è questa dimensione qui, quella dell'artista, quella di un piacere di va, un piacere di un creatore. Voilà. Dunque, insegnare è come una creazione. Non crede mica che un corso, quello che hai fatto ieri, sia gli stessi di quelli che farà io oggi, quelli che farà io umano. C'è la creazione, c'è un insegnante e un creatore. Ciò che loro è parole che ciolano e che le siano quelle che sono aspettate. E questa è la vera pedagogia, è questa. Quello non sa mica fare questa, può essere ingegnere di n'importa che, se non passa mica, non passa mica. Voilà. Perché la maniera essere, la maniera I e la maniera I va, e mica la sia più importante che la maniera che usa bene. Ma credimi che è importante. Dunque, per rispondere a questa questione, io che aspetto di questa cosa qui, ti fammi piacere, ti fammi piacere, e poi se il dare una remunerazione di un mio lavoro, tanto meglio, ma un piacere importantissimo. Mi pare che, parlando di creazione, avete detto le parole finali, perché ne siamo alla fine dell'emissione, e abbiamo capito, mi pare che la formazione è finalmente la creazione di un uomo nuovo. E vi ringrazio. Vi ringrazio anche io.